E ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questa nuova presentazione per ben due mod sul suono. La prima sul suono di quando si agganciano i rimorchi, quindi in discorso di sentire l'aria che si collega e si perde, diciamo, quando li stacchiamo. Un secondo discorso sul suono degli pneumatici, il suono del rotolamento quando si è in velocità, quindi attenzione che la presentazione non dovete perdervela. Sto parlando quindi della iRoads Connect Sound Script e della Tire Sound, entrambe di Peter Haack di Modding Well ed entrambe purtroppo solo per PC. Ma vediamo subito di cosa si tratta se io aggancio un rimorchio. Spero abbiate sentito e se lo sgancio circa è simile. Ecco, nel senso simile, è un altro suono, però voglio dire che comunque c'è una parte di sound in tutto questo che deriva dall'aggiunta di questa mod sia nella parte di aggancio che nella parte di sgancio. Nel 19 era un po' più elaborata, c'era anche il compressore che dopo un po' ricaricava i serbatoi, qua l'ha semplificata purtroppo, ma comunque è una chicca secondo me da avere che aggiunge ovviamente maggior realismo nei nostri gameplay. Suono che di default è pari a 1, si adatta, dice l'autore, al suono, diciamo, al volume del veicolo, ma eventualmente se volete cambiare, aumentare o diminuire, basta toccare questo parametro qua, di default è 1, altrimenti potete ovviamente modificarlo. E la seconda parte del video riguarda la tire sound, ovvero il suono che arriva dagli pneumatici quando sono in velocità su strada. Ad alta velocità specialmente c'è questo fruscio, brusio, chiamatelo come volete, può essere anche un effetto, magari, anche se non dovrebbe succedere, di risonanza della distribuzione di come sono messi i tasselli sullo pneumatico, chi lo sa. Ma comunque grazie a questa mod non manca anche questo aspetto, questa parte sonora che ci migliora, diciamo, secondo me, l'esperienza in gioco. Ma andiamo adesso a provarli su strada, a testarli e a vedere, più che altro, anzi sentire le differenze. Ovviamente i modelli sono identici, stessi pneumatici, solo che uno dei due ha una tire sound pari a 300%. Infatti, quando inserirete questa mod, vi ritroverete per tutti i veicoli, o comunque per tutti quelli che hanno ovviamente almeno una, due ruote, insomma, per tutti i veicoli troverete appunto questa voce nuova che si mette tra le varie voci già esistenti, che vi dice no tire sound, quindi lo comprate e la mod è come se non esistesse, oppure potete aumentare e decidere qual è il livello, anzi quale sarà il livello di suono che si dovrà sentire. Io di solito per appesantire il tutto lascio 300%, che in realtà, come dire, non è fastidioso, è molto molto sentito, però quindi lo percepite chiaramente. Vedete voi, eventualmente appunto basta come al solito sempre giocare con questo parametro. E qui ora vi farò sentire le differenze fra i due, quindi prima uno e poi l'altro. Per la tire sound, riassumendo, è uno script globale che aggiunge appunto un suono di pneumatico, questo effetto di rotolamento, tutti i trattori che arrivino almeno a 30 km all'ora più o meno. Ci dice che il suono è leggermente diverso a seconda delle gomme, viene fatta una differenza tra quelle normali da fango, gli pneumatici stretti, i cingoli e le gomme Nokian. A voi scoprire se questo è vero. Alcuni trattori del gioco base hanno già un suono loro e quindi la mod viene comunque disattivata in quel caso. Inoltre, appunto, come abbiamo visto, potete regolare il volume dal 40 al 300%. Se avete già acquistato un trattore, basta portarlo in officina una volta che avete inserito la mod e aggiungergli l'opzione, quindi mettere un valore che vi possa interessare. Consiglia un valore fra il 100 e il 125%, ma voi poi vedete
quello che fa più al caso vostro. Ed infine dall'XML è possibile modificare l'impostazione delle varie configurazioni predefinite con il default volume config percent, questo che trovate alla riga 34. Se non ancora contenti, nel file tire sound XML nella cartella sound c'è il parametro volume scale e già qua potreste cambiarlo, però vi dice che tuttavia di solito non sono necessarie modifiche all'XML. Ed arrivati a questo punto vi ricordo che le mod che avete visto qua, sia il Deutzwar che l'Unimog, c'entrano sempre con Peter. Spero di avervi lasciato un bel ricordo di un bel sound in entrambi i casi e spero che anche voi mi lasciate un bel ricordo di un like, un'iscrizione o un abbonamento. Detto ciò, saluto e vi ringrazio, ovviamente fai bravi e ci vediamo presto in qualche altro video. Ciao a tutti ragazzi!